Buonasera e benvenuti in questa terza puntata di Cine Archetipi, rubrica dedicata all'arte e in particolare al mondo del cinema e al suo simbolismo e gli archetipi che si trovano in essi, come suggerisce appunto il titolo. Con me a condurre Serena Pattaro e Marco Ludovico. In questa puntata abbiamo un ospite speciale che è Francesco Carpinteri. Lui è un simbolista, un tarologo, nonché un caro amico. Buonasera Francesco, un piacere. Serena. Ciao a tutti. Ciao a tutti, ben ritrovati. Stasera... E benvenuto Francesco. Benvenuto Francesco. Grazie, ben trovati, bellissimo. Tra l'altro io e Serena ci conosciamo virtualmente da una vita, ma non avevamo mai fatto nulla insieme, quindi meraviglioso. È una prima occasione, è una rinascita, un po'. Esatto. Andremo a vedere questo archetipo oggi. Sì, assolutamente. Allora, stasera presentiamo il film Ricomincio da capo, un film del 1993. Il suo titolo originale è Groundhog Day, che praticamente sarebbe tradotto Il giorno della marmotta, e l'attore principale è Bill Murray e il suo regista Harold Ramis. Il film narra di un uomo che si ritrova a vivere continuamente la stessa giornata, avendo ogni giorno la possibilità di correggerla e di modificarne l'andamento, però nello stesso tempo si trova intrappolato in un loop temporale. So che a Francesco è molto caro questo film, e quindi vorrei iniziare da lui. Sì, io l'ho visto molte volte, tutte le volte che lo vedo, a distanza ovviamente di anni, scopro delle cose nuove e mi piace proprio questo meccanismo che dietro una trama che sembra, scontata, perché tutti quanti noi conosciamo un po' il discorso dei loop temporali, del rimanere bloccati nel tempo, si nascondono, insomma, secondo me, degli archetipi, dei segreti, diciamo così, mistici molto importanti, anche perché il regista è insomma un furbone, cioè non ce la conta giusta. Harold Ramis è uno sceneggiatore hollywoodiano, anche un regista, un produttore molto interessante, che ha sceneggiato anche Ghostbusters, in parte Ritorno al futuro, quindi è uno sicuramente che la sa lunga, ed è un film che è sempre piacevolissimo da vedere, poi tra l'altro, quindi questo mi piace, cioè che riesce la famosa leggerezza calviniana, no? Riesce a mettere insieme la profondità e la leggerezza, non è mai banale. E poi Bill Murray, che tra l'altro dicevamo prima in backstage, che ti somiglia, Pierre, Bill Murray. Abbiamo la sorpresa stasera, ce l'abbiamo qui con noi. Ce l'abbiamo qui con noi, in realtà è un finto Pierre Falbo, ma è Bill Murray che pare parli pure benino italiano, questo avevo letto da qualche parte, quindi potrebbe. Sì, tra l'altro dicono che assomiglio di punto in bianco, ogni volta mi dicono un personaggio diverso. Ho una faccia simile
un po' la Jim Carrey. Ma se sarai un'anima antica e quindi hai preso... O per dirla a Harry Potter, un metamorfo magus. È vero che potrebbe essere, vedi? Immagino che anche voi siate dei potteriani, Serena. Non dire questa parola a Marco. Non gli piace. Io sì, sono una potteriana, una tolkieniana e ormai mi posso definire anche una marvelliana. Ecco, vedi. Marco, diciamo che si è sentito costretto a guardare Harry Potter perché gliel'ho detto io. Ma sì, guardiamolo, mi ha detto che... mi sembra più una pena, tipo un contrappasso alla Umbridge. Mi aveva caricato di troppe aspettative, quindi non sono riuscito a godere. Beh, dai, poi abbiamo condiviso però la passione per la Marvel. E appunto, dicevamo, ti ricordi Francesco, poco fa, prima di iniziare la puntata, proprio anche questo parallelismo che abbiamo trovato con la serie di Loki, proprio su questo discorso dei loop temporali, che è stato molto interessante. Poi tra l'altro è un argomento che esce tantissimo in questo periodo, è qualcosa molto... Mi sa che non è un caso, Mi sa che non è un caso. Beh, sappiamo che il caso non esiste. Esatto. Allora io ti chiedo, posso, se mi permetto, Francesco, sì, visto che insomma questo è stata una tua... una mia scelta, dai, mi prendo la responsabilità. Esatto, responsabilità tua di averci fatto vedere questo film, che io sinceramente, come dicevo prima, è stata una piacevole sorpresa, perché è una commedia, quindi diciamo leggero, bello da vedere, però che in realtà nasconde degli aspetti bellissimi. Io la marmotta la adoro letteralmente. Sì, c'è questo musetto che è meraviglioso. Meravigliosa, sì. E io partirei, se mi permetti, intanto del cos'è che ti ha affascinato particolarmente come messaggio che dà questo film, e insomma perché l'hai proposto, che così insomma iniziamo magari a dare qualche elemento ai nostri amici, sperando che l'abbiano visto, oppure li invitiamo ovviamente a guardarlo. Assolutamente, sì, è consigliatissimo. Ma perché? Allora, innanzitutto perché è un film, nel mondo, chiamiamolo così, della crescita personale, che è una bruttissima espressione, comunque di olistico, ma anche spirituale, eccetera, è un film sottovalutato, perché essendo una commedia hollywoodiana, noi prediligiamo altri film, no? Che sono un po' più... E in realtà di questo, dietro la leggerezza, io trovo che abbia una grande qualità, che il messaggio fondamentale, almeno per come io ho captato subito la prima volta che l'ho visto, è che è una metafora del karma, questo film. Cioè noi, il protagonista, poi lo spieghiamo magari perché per chi non l'ha visto, ripete continuamente, proprio in loop, non soltanto la stessa giornata, ma anche proprio le stesse dinamiche mentali che lui porta avanti nella sua vita regolarmente. E sarà invece a un certo punto costretto, per uscirne, a cambiare prospettiva, a cambiare punto proprio di vista. E quindi è una metafora di una sorta di... Qualcuno dice, no, in Oriente, non solo, che le incarnazioni sono un loop, quindi noi andiamo per rivivere. Quindi lui vive una giornata che è la metafora di quello che poi facciamo noi tutte le volte. Noi facciamo sempre le stesse cose qui, più o meno. Ecco, sto semplificando e sembra anche una visione negativa o nichilista, no, della faccenda. Non è proprio così. Però finché non cambiamo visione, ecco, ripetiamo le stesse cose regolarmente. Ma se ci pensate, viviamo anche le stesse, cioè magari noi no, non perché siamo chissà chi, ma perché un po' più di presenza ce la possiamo avere, ma pensate alle storie che si ripetono, gli automatismi, le situazioni, le giornate ripetitive. Ecco, quello è un loop. Poi magari esteso su 30 anni di vita, 40 anni di vita, 50 anni di vita, ma è un loop. Ripetiamo lo stesso giorno infinite volte. Pensate a quelli che vanno a timbrare il cartellino
tutti i giorni, dormono, si risvegliano. In realtà cosa c'è di diverso rispetto a Phil nel giorno della marmotta? No? E quindi questa era a me la cosa che aveva colpito molto. E poi, ovviamente non anticipo niente, perché sennò... E poi la risoluzione di questa cosa, che trovo estremamente spirituale, perché... E quindi questa cosa fatta con leggerezza, umorismo, eccetera, a me aveva colpito perché è rara. Cioè, ecco, in questo senso. Infatti a me è piaciuto molto appunto questo messaggio di cui tu hai parlato, appunto, no? Il loop temporale. Oggi si utilizza questo termine, oppure in altri ambienti si definisce appunto, no? Il karma, la ruota karmica, in questo... Samsara. Il samsara, esatto. E che effettivamente lui non è che ogni giorno fa le stesse cose in termini di azioni, ma come dicevi tu sono proprio le dinamiche. Quindi è quello che io definisco spesso in termini alchemici, quando noi facciamo una trasformazione della nostra vita, ma non una trasmutazione. Quindi è vero, possiamo cambiare lavoro, possiamo cambiare partner, possiamo cambiare casa, possiamo cambiare città, ma se non cambiamo le dinamiche della nostra vita, noi rivivremo sempre le stesse situazioni. Riattiriamo sempre le stesse cose, no? Esatto. Quindi io spesso mi sento dire dalle persone, ma ho cambiato, ma in realtà hai cambiato la forma, non hai cambiato la sostanza. E quindi appunto ho collegato molto anche questo, tutto quello che lui faceva ad un vero percorso alchemico in realtà, dove poi tra l'altro c'è tutto questo che ogni giorno vi è questo solve e coagula, ma è un solve e coagula tra virgolette inutile finché non svilupperà quella parte veramente di consapevolezza, di comprensione che la vita è altro, e quindi da lì inizia la sua trasmutazione. Molto bella questa cosa che dici, assolutamente. C'è una comprensione che non è razionale, tra l'altro, assolutamente. Esatto, lui a un certo punto dice, vabbè, se deve essere così, iniziamo a fare dell'altro, no? Cioè, tanto lui sa che alle 6 della mattina... Ma in effetti io credo, cosa ne pensiate? Non so cosa ne pensiate, ma che a noi in fondo anche questa cosa, no? A noi capita molto spesso di compiere delle trasformazioni vere, cioè alchemiche, come le chiamate tu, no? Cioè quindi non tanto di mentali, ma quanto energetiche interiori, e nel momento in cui veramente a un certo punto molliamo e diciamo basta. Cioè è come se ci arrendessimo a qualcosa che è dentro di noi o fuori di noi, non sappiamo, ma sempre colpito questo fatto che noi parliamo di dentro o in alto, no? Come se fosse la stessa cosa. E quindi a un certo punto comincia veramente a lasciare andare questa cosa. Quello che noi facciamo spesso, ci capita anche nelle piccole cose, il momento in cui molliamo, il momento in cui non ci incaponiamo, lasciamo stare, diciamo, un po' una sorta di sia fatta la tua volontà, ecco che lì c'è un click. E a lui accade questa cosa. Infatti c'è l'accettazione da parte sua di questo, ormai ok, ho capito che devo rivivere la stessa giornata, questo 2 febbraio, questo giorno della marmotta, tutti i giorni, forse magari posso iniziare a fare qualcosa di diverso, che poi è interessante, no? Abbiamo detto poco fa il simbolismo della marmotta, il simbolismo della luce, sì, della rinascita. Se lei non vede, bellissima, è stupenda. No, è bellissima. Io avrei sempre voluto avere questa marmotta come animale domestico. Mi ero innamorato la prima volta che l'ho vista. È stupendo. Però è interessante l'aspetto che lei all'inizio, no? Perché magari raccontiamo un po', chi vuole raccontare un po' cos'è il giorno della marmotta, poi magari dico quello che voglio dire, oppure prima lo dico, poi magari raccontiamo il simbolismo per chi non lo conosce. E che lei vede all'inizio del film, cioè in questo loop temporale, in questo modo che lui rivive ogni giorno il giorno della marmotta, la marmotta ogni giorno vede la sua ombra, quindi di nuovo l'inverno. Ed è
molto interessante perché lui infatti non esce mai dal suo inverno. Mhm. Sì, È un aspetto che io trovo molto bellissimo, sì, sì. interessante questa Ma poi tra questa l'altro c'è tutta una metafora molto bella, anche secondo me sottovalutata, no? Credo che non sia un caso, come sappiamo, no? Che non esiste il caso, comunque anche se lo fosse, contribuisce. Il luogo è un luogo molto freddo, molto chiuso, cioè lui sta andando in un posto tra l'altro dove non vuole andare, questo cronista, no? Perché è pallosissima questa cosa, tutti gli anni questa festa di paese, lui ambisce a... E quindi è costretto in qualche modo a confrontarsi col suo ghiaccio interiore, col suo freddo, con la sua depressione. Cioè deve andare per forza, ecco, questo è bellissimo, che sembra una citazione di eccolo qua. Normandy di Ma Fondo. qua siamo già avanti però poi. Ci siamo molto avanti, sì, sì. Qui siamo già in una fase Sì. in cui c'è una rinascita. In cui lui modella il suo ghiaccio. Esatto. E quindi inizia ghiaccio. a tirare fuori chi è lui. Però io direi, allora, chi è che vuole raccontare qual è il simbolismo della marmotta? Dai, così. Allora, praticamente Okay. la marmotta, praticamente la ritualità del giorno della marmotta deriva ancora dalla meteorognostica, che era una pratica che si faceva in Europa dalle popolazioni germaniche. Lì si usavano gli orsi e i tassi per predire vari eventi, compreso l'arrivo della primavera, e poi è stata portata negli Stati Uniti dai tedeschi, presumo, in Pennsylvania, e qui c'è il giorno della marmotta, praticamente, che la marmotta quando esce e vede la luce si rintana ancora 6 settimane, mi sembra. Se invece la marmotta vede, cioè nuvoloso, allora non vedendo la luce non vede la propria ombra e quindi la primavera ha inizio. Viene festeggiata il 2 febbraio come è legata ai giorni della Candelora e deriva dalla tradizione di Imbolc. Esatto, ed è bellissimo questo aspetto appunto che lui continua a vedere la sua ombra ogni mattina. Perché anche lui alla fine la trasposizione, la sua giornata in realtà è così. E quindi vedendo la sua ombra non si focalizza su tutto il resto. Perché Sì, lui si infatti, focalizza sulle cose che non gli piace, infatti, no, come diceva Francesco poco fa, lui non voleva andare a questo evento, infatti i primi giorni, tra l'altro, lui non si arrabbia Ma lui perché vuole partire subito, no? Cioè, tra l'altro, appena finita la trasmissione, lui parte e c'è una bufera anche lì, è molto interessante, no? Una bufera in arrivo. quando tu vuoi scappare dal tuo karma, diciamo così, Sì, in realtà ti ritrovi all'interno di una bufera che ti riporta indietro. Quindi, e anche in maniera pesante, cioè perché tu lo percepisci veramente in maniera pesante, perché poi infatti lui i primi giorni, non accettando questa situazione, inizia. Pensate anche un po' a questa cosa, no? Cioè, adesso lo possiamo dire perché tanto che peraltro sono dei momenti esilaranti. Lui cerca anche di ammazzarsi, no? Perché dice, vabbè. Sì, insieme alla marmotta, tra l'altro. Esatto, prima la marmotta, poi. Ma non è una risoluzione, cioè il messaggio anche è neanche la morte è una risoluzione. Perché cioè, tu tornerai indietro da dove perché tu sei. torni comunque. No? Cioè, quindi mi dispiace, ma questa cosa la devi affrontare. E quindi lì poi è divertente perché lui cerca di ammazzarsi in 1000 modi, anche fantasiosi. Esatto, perché è interessante, no? Perché lui dà la colpa di tutto questo al fatto di questo giorno della marmotta, quindi si prende la marmotta e quindi vuole, ovviamente la porta con sé. Io un altro È vero che la rapisce, sì, sì. sì. E un altro aspetto che però ho trovato interessante, che anche questo si ricollega al discorso del karma che si diceva poco fa, è che lui però ogni giorno che si risveglia e rivive lo stesso, sempre questo 2 febbraio, in realtà lui non perde le conoscenze che ha acquisito il giorno prima. Bello, bella questa cosa.
Sì. E questo ci fa capire come ad ogni reincarnazione che noi arriviamo qua, quindi tanti mi dicono ma io non capisco, ma devi ritirare fuori quello che hai già imparato nelle altre vite, non lo Da devi astrologo lasciare. devi sfruttare il nodo sud, no? Che è quello da cui vieni, le cose da cui vieni. Non è vero che non servono più. Certo, cioè tu tutto quello che hai acquisito è tuo e lui infatti ogni giorno poi va, quando ha un'accettazione di questa situazione, ogni giorno lui incrementa in realtà quelle potenzialità che ha sviluppato il giorno prima. E questo è un altro aspetto interessante. Prima lo fa in maniera però, diciamo, non poco, cioè poco E lo fa etica. come lo facciamo probabilmente usiamo adesso stiamo facendo una simbologia nelle prime vite, lo fa per interesse, cioè lo fa Certo. sfruttando le cose che gli La servono. parte egoica, no? La parte solo per ottenere quello che mi interessa, cioè non mi interessa degli altri, mi interessa solo di me, perché visto che sono in questa situazione, a sto punto cerco di soddisfare tutti i miei, tra virgolette, bisogni psicofisici. Mentre Tra poi invece... l'altro, Sì? all'inizio le scene, mi ricollego a quello che dicevate all'inizio, Sì. praticamente una delle prime scene quando lui spiega ai tizi al bar Okay. di trovarsi intrappolato in una sorta di loop, uno dei tizi dice ma sembra la mia vita. Quello che dicevate Sì. molti nella vita è questa, ci si sente intrappolati È quello che dicevamo prima, no? È quello che noi facciamo quando non siamo in presenza e continuiamo a ripetere dei loop. La vita dell'avventore è identica, no? Un altro messaggio di questa immagine che poi si ha successivamente più avanti è il bicchiere mezzo pieno. Vedi, questo Si non parla- l'avevo Questo non notato. l'avevo notato, Grazie. interessante. E Esatto. viene Gran ripetuto bicchiere. poi anche con Rita. Tu sei una dal bicchiere mezzo pieno. È vero, vero. Sì. Vedi, è interessante. Questa cosa mi era sfuggita, quindi grazie che Grazie, me sì. l'hai. A me una frase che mi è piaciuta sempre quando lui è con Rita, no? Che sta cercando, insomma, di soddisfare i suoi bisogni, chiamiamoli così, ed è a questa tavola calda con Rita. E dice, e se non ci fosse un domani, oggi non c'è stato. Ed è una frase molto bella. Lui dice: non ci Sì. sarebbero conseguenze, potresti fare quello che vuoi. E da lì lui inizia in realtà a fare tutta una serie, sempre in senso egoico, che poi invece si rende conto che quando fa qualcosa per egoismo, in realtà poi non lo ottiene. Non lo ottiene. Quindi va di nuovo in un loop negativo, ovviamente, e poi da lì invece scopre l'accettazione e quindi tutto quello che dicevamo prima, cioè non fa più passare le giornate, ma in realtà le utilizza per sviluppare tutta una serie di talenti, fare tutte quelle cose che non aveva mai fatto prima. Anche perché ha un sacco di tempo a disposizione, se ci Certo. pensate, no? In realtà poi. Lui Pensa dice, che tanto devo rivivere questo si sono giorno. divertiti un po' a calcolare il tempo che è passato nel film e qualcuno dice che sono 34 anni. Il protagonista avrebbe passato 34 anni a ripetere lo stesso giorno prima di capirla tutta in poche parole. Per Beh, essere insomma, curiosi di direi capire come che... abbiano fatto, però. Ma forse Curioso. sai perché lui diventa medico, perché lui fa tutta una serie di, magari calcolando quanto ci si mette per... Allora, Ma forse. adesso io sono andato a vedere un attimo questa cosa. Scusate, pensate che interessante. Allora, nella sceneggiatura originale, vedete che siamo multitasking noi, quindi
addirittura Remis, il regista, ha fatto cambiare la storia che era stata scritta, nella quale Phil addirittura avrebbe trascorso 10.000 anni intrappolato nel loop temporale. Ah, quindi proprio... Beh, alla faccia del Sansara, cioè 10.000 anni significa tante incarnazioni, no? Quindi, sì, poi prova a pensare, tutte 10.000 anni sempre lo stesso giorno. Intanto lui vive sempre in inverno, c'è sempre questa coltre di neve, come dicevi appunto prima, Francesco, e quindi è sempre lui non riesce ad uscire dal suo inverno, non riesce a rinascere a nuova vita. E quindi che mi ricorda molto, scusate, sempre il parallelismo, mi ricorda molto Jotunheim nella mitologia nordica, che ovviamente c'è questo mondo di ghiaccio, dei giganti di ghiaccio, insomma, che lì ovviamente c'è sempre freddo. sì, mi viene in mente questa cosa, no? Che tanti dicono giustamente che se esistesse un inferno o comunque il mondo delle ombre è freddo, non è caldo, cioè nel senso che dato che l'energia è ghiacciata, è trattenuta, è frozen, come la famosa canzone di Madonna che nella sua epoca, diciamo così, da iniziata, era la metafora proprio di questa parte, per cui noi siamo ghiacciati, no? Se non permettiamo che l'energia si muova, diventiamo proprio repressi e depressi come Phil, perché poi Phil è depresso perché in realtà la sua energia non la muove, lui è uno che dice continuamente no, e si difende con l'acidità, cioè nel senso lui è ironico ma è acido anche, piuttosto sgradevole, no? Se ci pensate è cafone, è un arrogante, presuntuoso, cioè uno di quei di quelle tante persone, diciamo, che potremmo incontrare anche nella vita di tutti i giorni, al lavoro, quei capi o quei colleghi insopportabili, diciamo che la verità esistono. Beh, oggi possiamo dare una connotazione diversa a queste persone, no? Adesso se ne incontriamo qualcuna, sappiamo che è una persona che è in quel loop temporale alla Phil, non ricordo più lui, il cognome di lui. Neanche io lo ricordo, però mi ricordo su Phil. Vabbè, insomma, di questo personaggio, insomma. Phil Connors. Phil Connors, grazie, sì. Quindi iniziamo anche a vedere diversamente queste persone. Ma scusate, ma voi cosa ne pensate invece della canzone? La canzone di Sonny and Cher, che poi hanno rifatto anche i Pretenders, I Got You Babe, perché non ci posso credere che sia casuale quella canzone lì. Cioè, l'ho pensato anch'io, però non ho capito bene il significato, non ho neanch'io, sarebbe interessante sicuramente. Magari andiamo a indagare più in là e scriveremo. Sì, dovrei andare a vedere il testo, sinceramente non conosco il testo, quindi magari il testo e poi la contestualizzazione magari sì, potrebbe essere che oppure magari qualcosa che noi non conosciamo, perché magari tipicamente la canzone il testo ce l'ho qua, dicono che siamo giovani e non lo sappiamo, non lo scopriremo finché non cresceremo. L'inizio. Beh, non so se tutto ciò è vero. Beh, non lo scopriremo finché non cresceremo, quindi della serie. Sì. È interessante perché non crescere semplicemente a livello fisico, ma l'espansione su ogni nostra, di ogni nostra consapevolezza. Quindi sì, sicuramente c'è un messaggio, diciamo così, nascosto in questa cosa, anche perché credo che un film così minuzioso, pur nella sua semplicità, dubito che il regista abbia scelto una canzone a caso, ecco, in questo senso. Certo. Marco, sei silenzioso. Marco adesso sta carburando, poi quando inizia... No, io in realtà mi sono divertito a provare a dividere il film su vari livelli e su varie interpretazioni, partendo da una visione innanzitutto molto duale, quindi partendo dal 2, quindi passare dalla paura
che c'è del domani, che solitamente hanno le persone, perché non sanno poi domani andrà bene, andrà male, alla non solo speranza, ma al desiderio assoluto e sfrenato di avercelo un domani, perché lui arriva a un certo punto che non si augura altro, perché Esatto, non ha ambizione più grande che non che arrivare al 3 febbraio. Esatto, che arrivare in quello- quello che sarà il domani. È la frase di prima, no? E se non ci fosse un domani, oggi non c'è Esatto. stato, no? Che è Esatto. molto interessante. E che è l'esatto contrario di quello che poi dice quando si ritrova a letto con, scusate, so che ho un problema con i nomi, ma con Rita. con la protagonista Rita, dove dice esattamente il contrario. Oggi è domani, non è più oggi, ieri non c'è più, oggi è domani. Ieri è passato. E Rita non capisce no? niente. E quindi questa prima divisione duale. Poi c'è quella in 3, più alchemica, quella che accennava Serena, e quindi una tripartizione dalla fase di lamentela, visione egoica, quindi tutto quello che può essere nero, che più nero non si può. Bella opera nera, insomma. Esatto, passando poi per qualcosa invece di folle, di pazzo, di esplosivo, quindi di molto rosso, dove lui inizia a fare veramente quello che vuole, anche perché non teme più le conseguenze delle sue azioni. Una volta resosi conto che qualsiasi cosa lui faccia, fino ad arrivare alla morte, o tirare un pugno a uno, o trattare male una persona, piuttosto inizia a fare qualsiasi cosa, quindi c'è un'esplosione totale fino ad arrivare a una nuova vita totalmente invece votata al bene degli altri, che automaticamente poi lo conduce anche al suo di bene, perché riesce alla fine a fare quello che non era riuscito in nessuna maniera, con nessun tipo di recita, a fare con la famosa Rita. E c'è anche quel famoso passaggio, quindi dall'ordine, dal suo ordine iniziale, la sua vita che era ordinata, un caos pazzesco e un nuovo ordine che però è totalmente diverso da quello di partenza. Sì. È il suo riflesso, cioè è proprio la sua parte speculare. E l'altra invece è quella in 4 parti, un po' come la croce, diciamo, quindi una visione un po' più cristica, la parte dove io l'ho voluta paragonare quasi alla malattia, no? Quindi una prima parte dove lui prende coscienza della malattia, della diagnosi, quindi dove lui capisce che questo giorno si ripete, e una seconda parte dove lui affronta questa malattia, quindi sostanzialmente inizia a ripetere gli stessi giorni e prova a fare dei cambiamenti, ma vediamo che alcune cose, per quanto scontate, sono sempre più difficili da cambiare. Cioè lui, per esempio, con l'assicuratore, quel famoso suo amico, fa milioni di passaggi diversi, eppure per un sacco di volte lui continua a immergere la gamba nella pozza d'acqua. Dice, ma se lo sai che lì c'è la pozza d'acqua, perché non la eviti? Dovrebbe essere una delle cose più semplici, e invece, come tutte le abitudini, sono dure a morire. Idem quando passa di fronte al senza tetto, sapendo che domani avrai di nuovo gli stessi soldi, perché non gli lasci qualcosa? E invece per tantissimi passaggi... Quelle sono le abitudini più radicate, probabilmente. Esatto, sì. Esatto. E quindi nonostante sembrino cose banali, lui non riesce a modificarli, quindi lui combatte con questa sorta di malattia, ma non riesce. Poi tenta di scappare dalla malattia, tenta di voler dominare lui, e quindi tenta di uccidersi, tenta di ammazzare anche gli altri, tenta di ammazzare la marmotta, tenta di fare qualsiasi cosa, e poi effettivamente è come se lui morisse per davvero, e risorge però veramente a nuova vita, perché risorge come una persona totalmente, completamente diversa. E in queste 4 fasi però si vede bene quello che diceva Francesco all'inizio. Io ho provato a fare il parallelo tra quello che è il film di Un giorno ripetuto e quello che potrebbe essere un'intera vita. E non c'è tanta differenza, perché
A me piace dire spesso, soprattutto quando si trova di fronte a qualcuno che dice no, ma io non ho tempo, mi piacerebbe fare questa cosa, ma non ho tempo. E io ho sempre risposto che la cosa più democratica al mondo sono le ore del giorno, perché sono state assegnate 24 ore a tutti, a prescindere dall'ordine, grado, importanza, età e quant'altro. Ognuno di noi ha 24 ore di tempo. Lui alla fine non è che ripetendo lo stesso giorno il giorno durasse di più o di meno. Alla fine lui continua a ripetere comunque cicli di 24 ore, semplicemente però li sfrutta in maniera diversa. Mentre prima li sfruttava per fare praticamente niente, e deve abbattere comunque delle sue fortissime convinzioni, perché per esempio quella della tempesta, del ciclone, lui inizialmente, se vi ricordate, facendo il meteorologo, è assolutamente certo che non ci sarà la bufera e non ci crede quando vede la strada bloccata, dice ma no, io sono un meteorologo, le dico che non c'è la bufera e si trova sotto una bufera, quindi nega la realtà pur Tanto di più che combattere le sue convinzioni. Il poliziotto gli dice beh, se vuole torna indietro e tra virgolette si salva, e se no se ne vada a morire in mezzo esatto. Scusate, ma tra l'altro non abbiamo messo l'attenzione su una cosa che davamo per scontata, ma loro due si chiamano nello stesso modo, anche la marmotta si chiama Phil. Esatto, sì, esatto. Lui e la marmotta sono la stessa cosa in qualche modo, sono molto connessi. Cioè, quindi anche questo è incredibile, interessante, no? Perché quando è che non viene la primavera ed è un lungo inverno? Quando la marmotta vede la sua ombra, quindi quando si guarda indietro. Il momento che lui smette di guardarsi indietro, inizia a guardare avanti, perché ha capito che tanto guardare indietro non serve più, e beh, qualcosina succede, quindi non penso sia un caso che si chiamino nella stessa maniera. Mi sembra che poi si trovano anche bene in macchina, è bella la scena. È un meccanismo anche molto preciso, molto sincronico, visto che poi l'attenzione al tempo è fondamentale, guarda caso. Quindi e poi lì veramente si scopre lui quanto migliorando lui, che può sembrare anche questo egoico, perché diventa un artista, imparano altre lingue, letteratura, arte in generale, scultore, medico, lezioni di pianoforte. Esatto, e quindi dice vabbè, ma è sempre una visione egoica, però no, perché in realtà sfruttando queste tante sessioni da 24 ore, che altro non sono che giorni, alla fine della fiera, diventando migliore lui, fa diventare anche migliori gli altri. Per esempio fa sposare quei due ragazzi che non si sarebbero sposati nei primi tempi, salva la vita a quello che stava strangolando. Migliorando lui, migliora gli altri. Quindi penso che sia anche un messaggio in questo senso, cioè pensa a diventare meglio te, invece di preoccuparti di far diventare migliori gli altri. Pensa a diventare meglio te, che poi vedrai che questa cosa è contagiosa, cioè si diffonde questa cosa qua. Quindi trovare la versione migliore di te e imparare poi permette, non solo ti permette di aiutare gli altri, ma salva anche te in qualche modo, cioè permette anche a te di fare un click. Quindi questa è una chiave di lettura fortissima. Lo fa smettere di lamentarsi, non a caso. Esatto. Durante tutta la prima fase lui si lamenta e basta. Poi impazzisce passa dalla lamentela e poi migliora. Passa dalla lamentela all'azione, ma un'azione anche tra l'altro proattiva, non è più reattiva, no? Esatto. Non è più insomma, che sfigato che sono, porca miseria, sono entrato in questo loop e non ne esco a uscire, non riesco a uscirne. E invece lì comincia a dire, vabbè, come dicevamo prima, arreda il tunnel. Infatti, come diceva Marco, no? C'è proprio questo passaggio nelle 3 fasi evolutive, da vittima a creatore della propria realtà, cioè inizio ad agire, e dopo divento un servitore cosiddetto del divino, cioè mi metto a servizio degli altri, ma dopo però. No, cioè, ma è quasi una conseguenza virtuosa, cioè non è neanche una scelta, no? C'è un passaggio cruciale del film che non abbiamo ancora detto, è la morte del mendicante, che lui non riesce assolutamente a... Ma è lì che c'ha il switch lui, se non sbaglio, se ricordo bene, giusto? Sì. Il non riuscire a fare questa cosa, cioè il vedere che tra l'altro anche aiutando lui comunque non può impedire, anche questo è interessante, no? Noi molto spesso interferiamo, un po' come
e quindi vogliamo che l'altro, il meglio dell'altro, ma non possiamo fare nulla, no? Quindi questa cosa qui lo fa sentire anche impotente, lo mette in confronto, a contatto con la morte, anche con quella reale. Esatto. Molto Ma anche, potente quel pezzo. come dicevi appunto, il voler impedire a tutti i costi quello che è il destino degli altri. L'altro, certo, lui interferisce comunque. Esatto. A fin di bene, come facciamo spesso tutti quanti nella nostra Per carità, però se quello è il suo destino, cioè destino nel senso ha concluso il suo ciclo, il suo ciclo. Ma perché può intervenire nel migliorare la vita altrui, proprio migliorando se stesso, ma alla fine non può cambiare in maniera sostanziale quello che è il destino in valore assoluto, cioè la vita e la morte di una persona. Difatti, quando lui entra in clinica e chiede di cosa è morto, di niente, era vecchio. Era vecchio, E bellissimo. quindi lì lui rimane sbigottito perché si aspetta una motivazione da poter risolvere, al quale poter mettere Tra l'altro molto margine. attuale questa cosa, noi Sì. Noi pensiamo di poter fermare anche, sarebbe stato normalissimo, no? Uno è vecchio, muore. Adesso stiamo cercando l'accanimento terapeutico spesso. E sembra quasi contraddittorio, perché in realtà al ristorante, quando lui fa la mossa antisoffocamento a quello che sta soffocando, gliela salva la vita, quello lì. Però fa proprio capire che ci sono delle cose sul quale si può intervenire, come in quel caso c'era un motivo, cioè aveva un tocco di carne qui in gola, se lo aiuti lo puoi salvare, ma poi devi arrivare comunque al termine, cioè di cosa è morto l'altro? Di niente, quindi ergo non ci potevi fare assolutamente niente. Sì. E anche quel fatto che diceva Serena è importante, il fatto che solo lui ricordi tutto quello che è successo il giorno prima e gli altri no, è anche quello sinonimo di quello che succede se quello fosse traslato sulla vita intera, cioè ognuno di noi sa quello che ha fatto il giorno prima e tante volte quasi inconsciamente ci si aspetta che questa cosa venga riconosciuta anche dagli altri. Dice, ma come, non ti ricordi che io ieri ho fatto questa cosa? Ma io un anno fa ero così, adesso perché non me lo riconosci? E in realtà lui i primi tempi ci prova perché pensa di trovare qualcuno che se lo ricordi come lui, in realtà capisce che la cosa importante è che si ricordi lui, cioè lo deve fare. E quindi la nostra vita è una cosa tra noi e noi, in qualche modo, cioè, come la morte, no? Cioè, quando dicevi prima questa cosa interessante del mendicante invece del signore a cui salva la vita, e noi sappiamo, io mi ricordo mi aveva colpito sempre tantissimi anni fa, avevo frequentato la Kabbalah e una delle cose che loro ci dicevano è molto interessante, che poi ho riconosciuto, è che la morte è un mistero, cioè l'anima ha il suo, cioè non nessuno può interferire, semmai può aiutare, come hai detto tu, no Marco? Ma chissà, no? Magari il mendicante appunto è vecchio, aveva finito il suo compito, come dice Serena, e quell'altro invece no, era salvabile. E ci sono delle cose dove tu non puoi intervenire, non puoi interferire. Quindi... Infatti l'unica cosa che gli è rimasta e che fa è quella di cercare di migliorare sempre di più il suo ultimo giorno, cioè capisce alla fine, i primi giorni prova anche a rianimarlo, ma poi appunto passa dall'averlo ignorato per un sacco di giorni, perché era un po' taccagno all'inizio, a dargli tutti i soldi che aveva in tasca, poi lo invita a pranzo, lo fa mangiare bene, poi lo coccola, poi... E quindi l'unica cosa che è in suo potere è fargli vivere bene la vita, non poter intervenire sulla morte, su quella non... Assolutamente ragione. Sì. Pierri, tu di solito vai a vedere anche l'aspetto dei tarocchi, l'hai fatto anche per questo film? Sì, dopo c'è Francesco che pratica è un tarologo e quindi magari facciamo commentare anche lui. Allora, intanto Domenica dice che è il film che incarna perfettamente la potenza della non dualità, cambia lui, cambiano gli eventi e anche gli altri. Allora, ti tolgo il commento. Condivido molto. Vi butto lì nel frattempo un'altra cosa. Lui arriva all'onniscienza, perché lui praticamente ormai di quel giorno sa qualsiasi cosa. Lui arriva all'onniscienza.
ma per fare questo deve passare da quel famoso so di non sapere. Cioè lui all'inizio, è quello che dicevamo, lui è una persona molto sicura che non vuole assolutamente neanche poter pensare di mettere in dubbio quello che sono le sue conoscenze, che siano sulla meteorologia, che siano sulle sul donne, giudizio, su tutto. esatto, delle donne, di quella cittadina, di quella festa. Tra l'altro poi il finale finisce che lui adora quel giorno, adora tutti i cittadini, adora l'inverno, decide di vivere lì, cioè, quindi lui non solo mette in dubbio, ma stravolge completamente tutte le sue convinzioni, ma per arrivare all'onniscienza, perché lui appunto sa tutto, qualsiasi cosa di quella città in qualsiasi istante e secondo, deve passare dall'ammettere di non capire niente, perché lui alla fine ce l'ha quel passaggio intermedio dove inizia a fare il matto perché non capisce più niente, mette in dubbio tutto, non ha più E a un certo punto lui dice di essere sono Dio esatto. E poi a proposito di Dio dice che magari probabilmente è uno che usa dei trucchi, non è un impotente, ma è da tanto tempo che è lì, poche parole. Anche questo è interessante, sì, è vero. È Lì vero, in quel vero. passaggio lui, tra l'altro, se non mi ricordo male, dice che era con Rita e dice: io non sono il Dio, sono un Dio. Come dire, cioè, no, ce n'è un altro sicuramente che mi sta facendo fare tutto sto cinema, e però a sto punto io sono un Dio di qua, perché qui io almeno so tutto. sì. Qui io so tutto, poi non ho capito cosa sta succedendo al piano di sopra, ma su questo piano qui io ormai sono praticamente un Dio. È vero, è vero. E sì, il creatore di se stesso, no? Quindi poi alla fine non solo l'onniscienza, ma ecco, questa cosa molto bella, no? Che tu hai fatto notare. E poi dicevamo prima della trasmissione che sembra banale, ma che quello che poi lo porta anche alla guarigione, alla trasformazione, alla trasmutazione è l'amore, che non è solo l'amore per se stesso. A un certo punto, ecco, questo forse può sembrare banale perché poi facciamo fatica, noi la mettiamo, diventa una cosa tipo molto petalosa, tipo commedie sentimentali, ma in realtà il messaggio è molto forte. Cioè, lui vuole Rita all'inizio, no? Cioè, secondo me parte che è innamorato perso di questa donna, ma tutta la sua arroganza, tutta la sua presunzione, il fatto che lei è, come diceva Pierri, una da bicchiere mezzo pieno o mezzo vuoto a seconda, gli impedisce poi di essere realmente nel cuore con lei. E quindi non funziona questa cosa, perché non è se stesso, non è autentico. Quando comincia a scoprire questa parte di sé, perché c'è questa trasformazione che dici tu, Marco, è chiaro che poi a un certo punto accade, anche lì alchemicamente si succede qualcosa, perché loro due sono destinati a stare insieme, no? A parte che si capisce dall'inizio del film, ma è chiaro che sono due anime gemelle. Infatti anche lì è stato obbligato a passare da quel so di non sapere, perché in realtà lui si fa diverse ragazze, quasi tutte, ma mette in atto sempre lo stesso schema, cioè lui per un tot di giorni le interroga, quindi cerca di capire tutto quello che piace a queste ragazze, e poi arriva la serata giusta nel quale lui sfodera il copione, dove diventa, come attore, diciamo, diventa il sogno perfetto, ideale di quella donna, e inevitabilmente va in buca. E con lei è destinato a fare il viceversa. E se vi ricordate va in buca tante volte, perché c'è questa prende una marea di schiaffi, perché lui più tenta di reiterare questo schema che lui pensa di conoscere, quindi pensa sia giusto, più va a reiterare questo schema, più si prende grandissimi schiaffoni, non ce la fa mai. Quindi anche lì lui è costretto ad arrivare a un punto di dire non so, quindi devo cambiare, faccio in un altro modo. E alla fine poi facendo quello sì, ci arriva. Piano piano, con ancora un po' di schiaffi, ma poi ci arriva. Ci arriva, molla il colpo. Perché anche lì poi mentiva. Era sempre una menzogna alla fine. Invece lui all'ultimo non è più menzogna, lui è realmente capace di suonare, ha imparato veramente un'altra lingua, ha aiutato veramente le altre persone. E passa dalla menzogna, dall'interpretazione all'essere. Non ci sono più tecniche di seduzione, cioè esatto.
non è qualcosa per cui è quasi uno stalker, per cui sa e quindi si propone come l'uomo perfetto e non funziona. Esatto. No, poi diventa... No, diviene spontaneità. Sì, Esatto. sì, esatto. Diventa l'amore autentico. Niente, l'amore autentico, no? Cioè quello che non ha motivi razionali, tra virgolette, di esistere, cioè che accade misteriosamente. Tra due E anche persone. lì proprio in tema di ribaltamenti, quanto sono riusciti a ribaltare nel film un concetto classico, cioè il desiderio di tutti noi di conoscere il futuro. Tutti Sì. noi in potenza bramiamo di conoscere in anticipo il futuro. E in realtà lui sta cosa arriva ad odiarla profondamente, cioè non ne può più di sapere prima cosa farà la gente, cioè è disperato da questa, quindi È una maledizione. Cioè, ci dice Esatto. anche che conoscere il futuro, oltre che essere attaccati al passato, è una maledizione, che in realtà è vero. Sì. Cioè, È noi come vorremmo quella anche idealmente. di continuare a vivere una vita continuando a rimuginare sempre sul passato. È più o meno la stessa cosa che fa lui, cioè Sì. tu continui a guardare l'ombra famosa della marmotta e continui a vivere su quella, e tu è come lui conosce già il futuro e lo vive male, la stessa cosa la fa quella persona. E questi ribaltamenti è stato molto bravo, come quello che ho detto all'inizio, cioè nella paura del domani e invece nel desiderio. Cioè lui ha ribaltato tutti quelli che sono i desideri normali e le paure normali delle persone, li ha capovolti completamente e ha fatto diventare odiosi quelli che sono desideri di tutti e desideri quelli che sono le paure dei più, quindi è stato molto bravo. Prima parlavi quasi della croce, lui adesso sembra esagerato, lui passa una sorta di crocefissione, perché la sua è appunto, Sì. diciamo, un'opera al nero, no? Cioè lui crocefigge tutte le parti, deve distruggere tutte le parti d'ombra che ha, è un alchimista sostanzialmente, no? E difatti la terza parte è quella dove continua a provare a morire, cioè dove continua a provare ad uccidersi, cioè lui risorge quando ha finito quella parte lì, è lì che risorge a nuova persona, nuova vita, nuove abitudini, nuove conoscenze, cioè è lì, lo fa proprio, quel passaggio della morte non è neanche troppo velato, cioè, perché si uccide una marea di volte in tutti i modi possibili, quindi non è troppo accennato. Sì, adesso detto così, se uno guarda il film, ecco, sembra una cosa splatter, non lo è divertente, cioè, è anche straniante, perché vedi, dice, cosa sta facendo? A un certo punto mi sembra che le elenca anche, quando forse è alla tavola calda, dice, guarda, io mi sono bruciato, soffocato, dato fuoco, schiacciato, tagliato, sparato, investito. Mi viene questa cosa, ma pensate, allora, se noi dove crediamo, no? Cioè, nel senso che io suppongo che molti di noi qui dentro abbiano, quantomeno siano possibilisti rispetto alla reincarnazione. Pensate quante volte è successa questa cosa per noi, se siamo in giro da tanto tempo, no? Che abbiamo veramente vissuto questa cosa. Crocefissi, sparati, morti anche di vecchiaia come il mendicante, si spera ogni tanto, ma anche fatta tutta una serie di cose. E quindi anche qui c'è una corrispondenza fortissima con il film, tra quello che accade a Phil e è come se non ci fosse mai, come se la morte non fosse la risposta. Non esiste la morte realmente, no? Non solo perché lui torna lì, ma anche perché finché non ha capito delle cose, cioè, non va da nessuna parte, non c'è un metodo che funzioni. Cioè. Allora, il tarocco che può rappresentare il film la faccio facile. Sì, falla facile. Poi. La ruota della fortuna. Sì, karma. Sì. Però c'è anche tanto l'appeso e il mondo, io ci vedo. Però il karma sicuramente, della ruota della fortuna e della ruota karmica, sì. Sì, infatti, sapendo che c'eri te, volevo chiederti appunto che altre carte di tarocchi ci vedevi. Allora, ci sono tante carte, perché tra l'altro mi viene anche da dire che qualsiasi percorso alchemico, adesso la faccio facile pure io, poi non mi sottraggo a questa cosa, però qualsiasi percorso alchemico è il percorso degli tarocchi, cioè dal mago al matto, no? Quindi lui compie delle trasformazioni. Ci sono delle situazioni che lo stesso essere, come dire, all'interno di una città, di questo paesino chiuso e tutto il resto, mi sembra molto anche la parte ombra della carta del mondo, no? Che rappresenta anche la città, che poi è anche però lo scioglimento di tutto quanto, perché nel mondo c'è anche
finalmente la dissoluzione del karma, diciamo. E c'è tanto l'appeso, parlavamo prima di crocifissione, di uno che soffre, insomma, a un certo punto è incatenato, diciamo le cose come stanno. Non può uscire da lì, più incatenato di così. Cioè, diventa matto mica Ma, poco. E diventa matto, esatto. ma infatti la scena finale è che loro due scavalcano il recinto. Cioè, a rappresentare proprio basta essere rinchiusi, essere in questo, via, basta. Adesso siamo lì, sono libero, perché lei ovviamente non aveva vissuto questa cosa, però c'è proprio questo scavalcare il recinto che secondo me rappresenta Vero. proprio Beh, l'uscita. in parte sì, è che lei non se lo ricorda, ma in un certo senso Sì, in realtà lei. sì. Esatto, ecco, esatto, interessante questa considerazione, Marco, perché lei se non se lo ricorda, ma sicuramente in una dinamica c'era e l'ha vissuta lei. Esatto. Esatto. E qui c'è la marmotta che tra l'altro come animale totem, oltre a rappresentare i cicli di morte e rinascita, anche rappresenta la comunità, quindi il fatto della Il comunità. giorno della marmotta. Quindi non è messa lì a caso, perché poi, come avrete detto, il protagonista, che adesso non mi viene Bill Murray, praticamente è la marmotta stessa. E finisce proprio con Secondo me c'è anche una uscendo. somiglianza. C'è anche una somiglianza. Nella foto che hai fatto vedere prima. Sì, ho notato, infatti probabilmente non è È stato scelto a bellissima caso. questa foto, comunque sappi. E probabilmente poi il regista si è anche concentrato più sulla divisione in 4 che abbiamo citato, perché tra l'altro lui era la quarta volta che andava. È vero, era la quarta volta che andava. Era la quarta volta che andava lì. Non so se questo può essere collegato. E sarà anche l'ultima, ha detto. Esatto. E non so se Brava, questo vero. può essere collegato a tanti riferimenti proprio di questo, che ci sono Io in sono una convinto che marea di Ramis film. sia un furbone, lui è un... C'è un riferimento da tantissime parti, adesso uno su tutti, Matrix, l'architetto era al quarto tentativo con l'attuale che sono poi quelli che tanti autori esoterici, storici hanno collegato ai vari periodi atlantideo, lemuriano, cioè, sono sempre quei 4 lì, e lui alla quarta è quella attuale, diventa quella attuale sostanzialmente, è proprio la quarta volta che diventa quella attuale. Questo riferimento continua. Interessante, perché poi il 4, del quarto oltre a tentativo, la materia, della quarta umanità, cioè. La quarta umanità, la materia, anche l'imperatore nei tarocchi, quindi comunque l'essere finalmente nella terra, cioè l'essere veramente padrone di se stessi, no? E volendo poi ne troviamo, ma magari la vera incarnazione sulla terra. Incarnazione. Perché comunque c'è un equilibrio, no? Il 4 è anche l'equilibrio dei 4 elementi, e finalmente trovo un equilibrio nella mia vita qua. Sì, finalmente divento me stesso, no? Comunque... Tranne per i cinesi, che ne hanno aggiunto uno in più. Sì. Loro hanno anche il legno. In realtà anche noi ne abbiamo un altro, che è il quinto, no? Quello di cui parla anche il film di... Non mi ricordo. Loro ci mettono anche il legno. Loro hanno anche il legno dentro. Sì. Che però è il nostro etere, sai? Mi sa. Cioè corrisponde con... Anche noi abbiamo un quinto elemento, che è l'etere, che era quello che teneva tutto insieme, no? Loro... Però comunque... Beh, la consapevolezza, mi sa che loro la chiamano legno e noi la chiamiamo in un altro modo. Però è vera questa cosa che dicevi, Pier, che in effetti... Cioè, no, scusa, Marco, che dicevi la quarta volta che lui torna lì. Interessante. Lo dice proprio all'inizio. Sì. Sì. Come diceva Serena, dice anche l'ultima. Quarta ed è l'ultima. E quindi una parte di lui è consapevole che non, esatto. che non ma torna... in effetti lui non è mai tornato indietro, è sempre rimasto là, quindi era anche l'ultima. È l'ultima davvero, nel senso che non, non deve tornarci, ci vive. Esatto. E soprattutto non ci tornerà mai più come era prima. No. Quella roba lì è finita, la quarta. E ha smesso anche di fare tutta quella, cioè tutta la sua, anche praticamente tutta la sua vita è cambiata. Non farà più il meteorologo, quindi è finita quell'era lì. Quell'era lì è finita.
Insomma. Bello comunque, un bel film, a parte che ci sarebbero ancora talmente tante cose Immagino che... da dire. Comunque, guarda, io mi sento di consigliarlo a tutti coloro che ci ascoltano e che ci ascolteranno e che non l'hanno visto, perché veramente è leggero nel senso di commedia, ma con una profondità incredibile. Sì, è un viaggio molto piacevole anche, perché comunque Non li ho godibilissimo. contati, ma mi sembra che lui all'inizio percorra proprio tutti i peccati capitali. Sai che è venuta in mente anche a me questa cosa? Potrebbe pure essere una chiave di... Potrebbe Perché anche essere passa che lui si sia ammazzato 7 volte. dal tentato suicidio alla violenza, alla lussuria, alla l'ira, goloso, perché a un certo punto si strafoca di qualsiasi dolce possibile e immaginabile. C'è anche la parte di accidia, quando lui non... Sì, quando è proprio arrivato al massimo delle, per cui non gli frega neanche niente. Lui passa da tutti gli errori possibili per arrivare poi invece al massimo del bene, ma se li fa tutti i gironi praticamente. Sì. Bene, siamo passata un'oretta in piacevole compagnia, siamo alla fine. Grazie Francesco di essere stato qui con noi. Grazie a voi di avermi invitato, film. perché mi ha fatto piacere conoscere Serena e Marco. Rivedere te, Pier, è abbastanza facile. È reciproco. Speriamo di avere interessato chi ci ascolta, come ha detto Serena. Consiglio anch'io il film, anche perché è molto divertente, a parte quello che abbiamo detto finora. Ve la butto lì una domanda finale. Vai. Avete notato che lui non se la prende con nessuno? Cioè non c'è mai quel voler dare la colpa al diavolo, chi è che mi sta facendo questo? Non se la piglia mai con nessuno. Tranne con la sveglia. La sveglia forse è l'unica sua vittima. A un certo punto inizia... Non se la prende con nessuno, ma non se la prende neanche con se stesso, che a volte invece si dice no, sono io, che in realtà no, non c'è questa cosa. È proprio... Lui tenta solo di combattere, ma non ha quel passaggio lamentoso dove dà la colpa di quello che gli sta accadendo a qualcuno. È vero. Che è strano, perché di solito c'è questa roba, cioè quando uno è vittima di un qualcosa di poco piacevole cerca qualcuno da incolpare, non lo fa mai. Questo non è lo fa mai. Sì. Se non a un certo punto, quando infatti la rapisce la marmotta, dice è colpa tua perché è il giorno della marmotta, ma la marmotta è lui e quindi, esatto, quindi è colpa mia, è colpa della mia ombra. Esatto. Come metafora, come analogia. Sì. Esatto. Bene, concludiamo. Adesso ripartirà un'altra volta la diretta con nuove interpretazioni. Esatto. Ognuno di noi ha un bonus. Quindi ogni volta che noi riguardiamo questa puntata, ovviamente ci saranno degli aspetti diversi, perché è sempre quel famoso 2 febbraio. Certo. Esatto. Buona serata a tutti. Ciao a tutti. Ciao a tutti.